Il suo gioco, il suo gioco è un gioco, il suo gioco è un gioco. Calma, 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 calma Aiutalo, aiutalo Oh, oh, carna, carna Perchè non ti fissi in cazzo? Perchè non ti fissi in cazzo? Bravo Luca Perchè non ti fissi in cazzo? Bravo? Bravo, bravo, bravo Bravo, bravo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.